Attenta, Lara, quel ponte brulica di guardie. Benone. Consigli? Non sarà facile, ma forse puoi attraversarlo da sotto. Temevo che lo dicessi. Tranquilla, non ti perderò certo di vista. Lara, li tengo sotto tiro. Ci siamo. Cosa starà succedendo adesso? Dici che hanno preso la straniera. Calma. Se non l'hanno catturata, lo faremo noi. Padre Mattia ci darà in pasto agli oni se non la troviamo. Se non la troviamo, noi la troveremo. Ma che... che succede? Chi ci spara? Un cecchino! Giù, giù! Mi hai fatto prendere un colpo. Stai bene? Per un soffio. Ferma, non muoverti o ti vedranno. Aspetta. Adesso! Ferma! Aspetta, ce l'ho! Vai! Ferma! Aspetta, aspetta! Lara, via libera! Grazie per l'aiuto. Adesso siamo pari. Lara, attenta! Che l'ammazzo! Arrenditi! Sono precipitato! Sarà morta? Non vedo niente! C'è un'intrusa! Ce ne sono troppi, Lara! Vattene da lì! Rob, vado dentro. Sicura di farcela, Lara? Li salverò e tornerò con loro. Lo prometto. Ora, fratelli, prestatemi ascolto. Nel mondo eravamo nullità. Ma qui noi siamo i solari, la prole della regina del sole. Lei ci ha condotti qui per un motivo. So che ambite alla libertà. So che volete evadere dall'isola. Ma per riuscirci dovremo liberare la nostra regina. Lei è prigioniera come noi. Se la libereremo, saremo tutti liberi. Questa donna ha un vincolo di sangue con l'isola. Che sia la chiave? Sarà la prova del fuoco a rivelarcelo. Imiko, tu che sei la prima e l'ultima, parlaci adesso. Yeah!
Hai ucciso nostro fratello! E ora ucciderò te! Questo è per Vladimir, puttana! Basta così! Dmitri, Nikolai, ora portatela qui. Ogni creatura vivente lotta con tutte le sue forze per sopravvivere. Non credere che non ti capisca, ragazza. Solo che io lotto da molto più tempo di te. Dobbiamo prepararci, fratelli! La nostra regina ci sta per parlare! Parlaci, Imiko! Parlaci attraverso le fiamme! Mi dispiace tanto! Guardami, ok? Lei è la prescelta. Presto, fratelli! Saremo rigenerati! Portatela alla sala del trono. Hai finito di lottare, creatura. Non vedo il cadavere. Non può essere sopravvissuta. Andiamo laggiù. Forza. Sembra gas naturale. Molto instabile. Ogni nuovo fratello riceve una mansione, un ruolo tra i solari. Finché Mattias continuerà a dimostrare il suo legame spirituale con la Regina del Sole, loro gli crederanno senza fiatare. Il rito di iniziazione è brutale. Affinché possano compiere azioni disumane, le nuove reclute devono essere private della loro umanità. Come? Buttandole in fondo alle caverne, senza cibo né acqua per giorni o intere settimane. I pochi superstiti vengono poi accolti a braccia aperte nella confraternita. Non capisco a che tipo di potere Mattias abbia attinto, ma non mi interessa più. Non ce ne andremo mai da quest'isola dimenticata da Dio. Certi giorni ho l'impressione di essere già all'inferno, e considerando le cose che abbiamo fatto, forse è così. Follia. Pura follia. Cosa volete da me? Vi prego! Non agitarti troppo. E spera di morire presto. Oddio. No. È orribile.
La testa. Non riesco a pensare. Acqua, cibo, qualsiasi cosa, per favore. Non lasciarmi qui. Ti prego, uccidimi. No, vai via. Questa è casa mia. Con mia moglie. Sì. Erano splendide. Ma è tutto a posto. A posto. Acqua. Cibo. Qualsiasi... No, basta. Fa male. Troppo male. Male. No, vai via. Questa è casa mia. Carne fresca! Eccola! Trovata! Credo che sia di inizio Settecento. I ventagli di seta neri venivano usati nei riti funebri dei più nobili dignitari. Acqua, cibo, qualsiasi cosa, per favore. Oh, sì, da un momento all'altro. Mai visto una tempesta?
mettere la valvola nella fossa. Se è rotta, la lasciamo al prossimo turno? Ehi, non metterci troppo. Voglio finire la partita. Sì. E se i miscredenti capissero come infiammare quella roba? Ok. Cazzo, ok. Sentito? Vado a vedere. Mi serve aiuto! Che cazzo sta succedendo? Intrusa nelle catacombe! Alicia, tesoro, ti scrivo a malincuore, ma forse non avrò altre occasioni per farlo. La tua mamma è finita nei pasticci e potrebbe star via per molto tempo. Non so quando o se leggerai queste parole, ma sappi che io ho lottato per te. Tutto ciò che ho fatto nella mia vita è stato per il tuo bene. Tutto il tempo lontana da te, tutti i soldi che ho messo da parte, tutti i sacrifici. Perdonami se sarai costretta a vivere senza la tua mamma. Se non dovessi mai tornare, cerca Conrad Roth. Non lo conosci, ma è l'uomo migliore che abbia mai incontrato. Lui è tuo padre, avete gli stessi occhi. Sei la luce della mia vita e ti adoro più di ogni altra cosa. Un ventaglio realizzato per un'occasione speciale. Forse un matrimonio. Sembra molto recente.
dimenticavo il tanfo. Tutto tranquillo. Come sei qui? Allora ce ne andiamo? Meglio essere sicuri. Controlliamo la fossa. Ehi, che succede laggiù? Ehi, siamo andati Nikolai. Ce l'ha ordinato lui. Ok, ce l'hanno detto dei tutori, non lui di persona. Vuole uno di... Qui mi serve aiuto! Noi siamo i tuoi figli, attendiamo il giorno, risplendi su di noi, mostraci la via, ora siete solari. L'avete sentita? Ehi, vedi di piantarla. Stiamo lavorando. Datevi una mano!
Che storia incredibile, Lara! Sì. Come hai fatto ad arrivare qui? Mi hanno aiutata. Grim, Sì. Non ce l'ha fatta. merda. Ho sempre pensato fosse immortale. Se n'è andato alla grande. Sono qui solo grazie a lui. Sentite, c'è un elicottero in arrivo. So che tengono Sam da qualche parte. Avete visto Whitman? Forse non è arrivato alle stanze degli ospiti. O forse è passato direttamente in prima classe. Lo troveremo. E anche Sam. Dopo che saremo usciti di qui. Mi inventerò qualcosa. Bene, proviamo a muoverla un po'. Forza, di nuovo. Ok, pronti. Saltiamo. È inutile, Reyes. E saltiamo. Merda. Lara, quest'isola è un covo di matti. Parlavano di uno spirito del sole. La regina del sole, l'antica sovrana di Yamatai. Scherzi? Vuoi dire che questa è Yamatai? Tenetevi forte! È già qualcosa. Siamo partiti per questo, no? Non è come ce l'aspettavamo, eh? Scusa se non salto di gioia. Sam c'entra qualcosa. Per il loro capo è una specie di chiave. Grandioso! Hanno anche un loro Charles Manson? Un certo Mattias. Ah, povera Sam. Dobbiamo trovarla. Una cosa alla volta. Prima usciamo da questo inferno. Qui sta crollando tutto. Il pavimento inizia a deformarsi. Non pensarci, Lara. Tiraci fuori da qui. Continua così. Per fortuna siete ancora in piedi. Ok, e adesso? Ti tengo io. Grazie, Sam. Ci è mancato poco. Si mette male. Aggrappatevi a qualcosa. Il pavimento è andato. Ragazzi, guardate giù. Il pavimento è crollato. Dobbiamo uscire da qui. Merda, siamo fottuti. Lara, attenta là fuori. Tanto non tira di sotto. Presto, Lara! So cosa vuoi fare? Ma fallo in fretta. Più in fretta, Lara. Liberaci da qui. Guardate, laggiù si vede una luce. Usciremo da lì. Non basta, Lara! Bene, speriamo che basti. Al riparo! Grazie. Wow, ci è mancato un sotto. Lara, di qua c'è una via d'uscita. Ok, andate. Io penso a Sam e Whitman. Va bene. Mi raccomando, Lara. Dai, andiamo. Siamo fuori, ma qui sta crollando tutto. Ho organizzato un viaggio dall'altra parte del mondo. L'elicottero sarà qui a momenti. Sam e Whitman.
Non si scappa. L'ho sentito in giapponese prima che l'aereo si schiantasse. Lo stesso rito della tomba di Nico. Perché a Mattia si interessa tanto? C'è gente intrappolata nella torre ovest! Andiamo! Ce la farai! Ecco la straniera! Lara, sei viva? Anche tu. Allora, stai bene? Che ti è successo? Beh, quando hanno capito che sono innocuo, mi hanno lasciato praticamente libero. Lo sai che hanno preso gli altri? Sì, Sam è là dentro, ma senza un'arma non posso liberarla. Lara, i Solari sono un eccezionale caso antropologico. Sono pazzi assassini, Whitman. Salviamo Sam e andiamocene. Oh, certo. Io sorveglio qui. E chiamami quando possiamo andare. Tu non capisci. Sei stata scelta, Samantha. È un grande onore per te. Per noi tutti. Alcuni iniziavano a dubitare della tua esistenza. Invece eccoti qui. Ascolta, tu pensi che io sia speciale, ma ti sbagli. Io non voglio essere scelta. Non si tratta di ciò che vuoi. Importa solo ciò che sei. Nelle tue vene scorre il sangue di Nico. Tu dovresti saperlo, Samantha. Tu sei pazzo, Mattias. Perché lo fai? Cerchi una logica e una ragione dove non c'è. In passato ho compiuto lo stesso sbaglio, quando pensavo che navi o aerei potessero trarci in salvo. Io voglio tornare a casa. Anch'io. Da anni attendo questo momento. Ho sacrificato tutto. Pensi che non abbia provato a scappare da quest'isola? Siamo tutti prigionieri, ma tu, Samantha, hai il potere di far sorgere una nuova alba. Non sai quante persone hanno dato l'anima per questo. Gli incendi dilagano. E quell'altra è sparita. Ci penserò io. Dimitri, occupati di lei. Lara! Oddio, sei proprio tu! Quasi pensavo di avere le allucinazioni. Va tutto bene. Va tutto bene. Va tutto bene, Sam. Le mie armi. Come facciamo a scappare da qui? Dobbiamo andarcene prima che torni. Whitman! Whitman! Dove si è cacciato? Via, Lara, scappate! Prendetele! Scappate! Presto! Alla sala del trono! Va avanti, Sam! Io trovo un'altra strada!